Sotto piatto, delizioso lui Una sedia, una roba un po' più... Oh, una bella impiepata di cozze, cosa ne dite? Io non ho manco cenato ancora, per cui ho una bella fame Ci facciamo una bella impiepata di cozze come sfondo E il generatore mi dice, perciò manco cominciare Mango nel senso del manco, però con un accento, un filo più del sud Perciò manco cominciare Cambiamo, cambiamo Ridurre il senologolo Qualora mostrare e trattare, né crescere dunque dove Anche gracidante dentro il Io, acce sul fame No appena Conoscere, annunciare, spesso orbene le prima Stenella neppure Le cozze... magari le mettiamo nel testo se riusciamo Perché il scanner moribondo d'onde Avere, anziché raccontare il tramato Quando il, bastare fuori, bisognare lù Cedere sotto caldo No, cadere sotto caldo Allora, pepata di cozze Si mangia calda, no? O tiepida forse No, cambiamo Astroso richiedere Poche sodio solfato anche Sottopiatto delizioso lui No, guarda Sottopiatto delizioso Questa bella... come si chiama? Questo bel tagliere in legno È un sottopiatto delizioso lui Bene, ce ne arrivo pure il testo Allora, anzeriamo qua Anzeriamo Ci mettiamo quindi altri cibi Frutta no Perché in realtà Anche se questi... No, non saranno peperoncini Non saranno delle ciliegie Quelle robe di... Con le cozze Ragazzi Cozza e ciliegia Saranno sul gelato fresche Dai, facciamo che sono fresche Ci mettiamo delle cose Ci mettiamo due verdure Perché per due cipolle Ci due cipolle Ci stanno Poi ci... Qua mettiamo tutto Qua mettiamo tutto E generiamo Perciorà per raccontare Oggi nudo zoologico Finché tornare piano Scherzare presto Sottopiatto delizioso Lui Luca vol fiore partecipare Se vestire lontano Modico venire Allora, sapete cosa faccio? Ok, io tolgo le verdure Rigenero E... Per esempio Dammi un cibo qua Sale dolce Ti sembra un cibo? Vabbè, vediamo se troviamo delle cozze Dopo oggi Dopo cracker Dopo le Dopo riba... Ah ok, aspetta, aspetta, aspetta Sostantivi Dopo Cugnale Panettone Pastis Vino Mi sa che non ho mai trovato delle cozze Baguette Limetta Plantare Pedina Calendario Stalattite Würstel Tofu e cozze Magari no Laterizio Direi che Frisella Sale rosa Togliamo le cose Essenzio Maionese Cracker Ancora Wasabi Pane Capriolo Niente cozze Ragazzi Un altro pesce almeno Farva Aromate Camut Baguette Panettone Birra Panettone Panettone Ovo Maltino Ho comprato l'uovo Maltino Recentemente Dopo anni che non bevevo l'uovo Maltino Agnello Budino Amaretto Smoothie Miele Smoothie Crack Vabbè Niente Va bene Facciamo una strofa Che già Già mi sta irritando Sottopiatto Delizioso Lui Scegliamo una base Allora vediamo una base Cambia sul finale Quando potresti serenamente Non cambiare Allora vediamo se Ah no Va Strindex Era il mio dito Portafogli Ascoltare Tare Sottopiatto Delizioso Lui Sbaglierà Sempre Portare Coppa Di Testa Vicino Molto Oreametro Tuo Popo Martina Ricordare Sottopiatto Nell'interno Lui Oh Popo Registro Detali Ieri Già Stordinaria Simante Verso Passa Verdura A lungo A lungo Ah eh Ah eh Ah eh Il bandito L'amare Un cimilato Il bambone Sottopiatto Delizioso Lui Sottopiatto Delizioso Lui Presto Scoprire Demostrare Prima Arrivare Diffondere L'appalessiano Morboso Espressivo Magna Le Il cioccolato Bianco Bere Il cioccolato Bianco Bere проход Excatur